Buonasera, buonasera a tutti, sono Deborah Reggiani, scrivo da molto tempo e felice di essere qui fra voi. Vuoto ancestrale, passato incalzante, sempre così presente, solo immenso fardello porti con te, comunicante astio profondo, nero mare iroso. Anima bambina che piange ed ora solitaria, cerca solo una speranza, trova inesorabile lama tagliente di rifiuto. Disgelo. Io non sapevo di quel mondo incantato, tra quei denti aguzzi incastonato gioiello, rifulge i dardi infuocati quassù. Non so nulla, se non goccia d'acqua che sgorga sorgiva scolpendo l'aspro versante. Qui mi fermo, su questa nuda roccia, testimone di un tempo mai passato, e però vissuto, parlante d'uomini e donne fortificati. Di un misterioso anelito odo il laconico respiro, la melodiosa voce. Allor quando aquila regina sovrasta la mia nuda anima. Nell'istante varco la soglia. Grazie. Ferrarese. La zia la steva mel, l'ira ricoverè dal sdel, adutor l'ira nudir, l'ira dria morir. In la stenzia ira con l'ia per fera compagnia, un ciama con la ma e un dis pian pian. Te c'è che mi son uccisa, che credi in l'aldilà, ma adesso mi puoi dir, che non brise fora morir. Io porca termi mare e ferla là, la stessa vetta che ho fatto che sa. La poesia si intitolava L'aldilà. Questa che leggo adesso si intitola L'intidura dal Ninè. Un son sposato in dicembre, quando è freddo e fora a neva. Quando io sposa fresca, tutti gli anni, asteva l'anniversario. Un figurè con un bel vestino, buona cena e buona passavini. Ma tutti gli anni, che il famoso de, gira da fer salame con gen, gira donca da mazzera al ninè. Un nervoso da birichin in mezzo a salame, salamin, con la coppa, poi gnocchin, i macaron, e il grosso alla fine. Pian pianini e passeggiano, e cambia in cosa, anche in fatta salame, anche in campagna di bel supermarché, una vera e propria libertà. Adesso però avvega la verità, fa sei ser qui a rimpianza, l'infitidura dal dinè. L'ultima, al dopi. Tutte le volte che brunzleva con quel scontro, la mamma lungiva. La naroda gira, porta pazienza e tes, mi scolteva e tasiva. Tutte le volte che lamentava per l'ingiustizia, la nonna lungiva. Al pisla è da nir, stevete a campera, tua dre, porta pazienza e tes, mi scolteva e tasiva. Adesso che toccareva a me fare filosofia e dire i proverbi, mi fiora, me ne avrei a spalmur risponde. Cosa sono queste storie? Vuoi portare sfiga? E allora in stavolta mi scolt e attese. Però che quella trase in stera su me e mi tacca dubiter da non aver brisa fatto bene a taser. Io leggerò tre poesie di Guido Cavani in dialetto, tanto per dare voce a colui che ha ispirato questo concorso.
Matei nel merz. L'ena mateina un po' stravaliseta, nublau muntaner, vente culena. Tintant, la vinda più mudena, clabagne estredi e sedi e la mebleda. Che bellezza, n'aver nessun impan, se rendera so molto come un uslein, che da una seva un'ebra fa un vultein e al canta al fiom, ai mont. Spetem, avan, a vivere dove tutto è più bello, in clare, trasparente, in caturchen, che in tutti i busi d'acqua al beruguel. Ma me, che per fortuna pesa al ben, a vol, ma a vol in cerca non staria, e ansa più va va e a trova strain. La cooperativa. Tutte il sir, e le sempre in dal tardocca, vagazzena, per sentir la pive menora, an ferma la cooperativa, a ferdo ciacri, a bevranco scudlot, al bancuner, con un mezziger in bacca al fat al fond, triveci in un cantown, in zona, brisca squerta, un quartin cron, un'etra all'esa al foie e po' a sberlacca. Attacca al muro, quando un bandirà un ras, a ritratto il Carlo Marx in quedere, a guerra e s'assomiglia a un can barbon. Abbassi signor, gentaglia senza merito, dice un cartloz. Un eter abbassi pret, un eter in cara, qui non si fa credito. La poesia. Temetman usa della poesia, usa la sera. Proprio alla tua età temetman de sta roba. Che pietè, amico illustre, e che malinconia. La poesia, le un elber, le una streda, le un passarot calcante sopra il capo. Le un lacca che veioce, le natruneda, le un fior, una busa d'acqua, un bot, un grappo. Le tutto quel che vozza da zen in lontananza, quel che pensi, quel che senti in cara o tan sempio, le ansie e zofese la tua ignoranza. La serve, a sladiner quel che le ruznent, le come un oli, amico illustre. Un oli che lubrifica il cuore tutta la gente. Tanto, buonasera, sono Jean Masmagi, faccio una premessa, sono di origine siriana, per cui quello che scrivo è fortemente influenzato dalla situazione di guerra in Medio Oriente. Questa è una poesia in memoria dell'attacco a Charlie Hebdo in Francia. La morte e la matita. Si parla di terrorismo che scatena la guerra per l'ignoranza. Si parla di terroristi che si camuffano con la maschera nera e Cuba. Si scatenano contro la cultura e contro una matita colorata e allegra, con il rumore dei Kalashnikov, predicano odio e generano paura e morte. Sfidano la risata informale di una matita impudica e stravagante. Una guerra con le bombe, contro la musica e le pallottole sparate contro la poesia e l'arte. Una guerra del fondamentalismo islamico, ingessato e remoto, contro la corsa di un progresso per il futuro. La guerra dell'indifferenza, imprigionata nelle tenebre, contro il pensiero satirico, libero, teatrale e ruffo. Una guerra di una violenza barbarica, ma oscurantista. Contro la non violenza dell'umanità,
una guerra che lascia sulla terra tante vedove e orfani, tanti cadaveri insanguinanti e una matita che disegna un'altra satira per generare un'altra risata. E la... Tutto per un Dio. Uccidere con bestialità senza uguali, odiare e distruggere. Tutto per un Dio. Può esistere un Dio che genera odio? Quale Dio? Quel Dio non può essere che inventato. Un Dio nero, come il colore delle tenebre. Un Dio crudele e sanguinario. Un Dio che incita i limpidi giovani di correre verso la morte. Sì, per odiare, per combattere, per uccidere e correre. Correre per raggiungere la morte e guadagnare il paradiso, quel paradiso profanato. Questa l'ho scritta per mia madre che è attualmente in esilio in Svezia, 87 anni, ha dovuto mollare tutto e fuggire da casa sua. La solitudine di mia madre, un silenzio spezzato dalla TV, una casa dignitosa e ben ordinata, un divano come letto, un tavolino carico di bisogni, una vecchia agenda sbiadita, una penna, un documento e un foglio di carta a cui affidare gli ultimi ricordi. Un borsellino con i residui della sua vita e un sacchetto di plastica che digerisce tutto. Un girello parcheggiato come nuovo organo, come nuovo organo di sostegno per quelle esile gambe e il fisico in disarmo. Una donna ormai sola, solo con la sua memoria, attenta ad ogni rumore che spezza il suo silenzio. Una finestra che sbatte, il rumore dell'ascensore che si mette in moto, accoglie tutti questi come ospiti graditi per rompere la solitudine e sentirsi in compagnia. Grazie. Buonasera a tutti. Internata la disperazione, frutto acerbo, che non si coglie, autunno perenne senza foglie. Lo strazio ogni giorno consuma candele di speranza, crudele la resa. Residui, siamo in posti che non ci appartengono, camici di forza, abiti all'ultima moda, ci dicono. Ci raccontano che è una vitamina che spezza la noia, la pasticca ma frena, inibisce l'urlo della coscienza, ormai stanca della tacita violenza. Vi dicono che nei manicomi ci sono i matti, quelli veri, io, li ho trovati fuori a firmare carte di decesso, perché quelli come noi non abbiano futuro. Vegetale, uno standard abituale, dura poco, troppo poco, il tempo di un fiore reciso, poi il silenzio avvolge tutto. Si muore straziati dal silenzio, dalla solitudine. Per voi qualche secondo di sdegno, il ritorno alla memoria che abitudine. Grazie. Asciuga le lacrime, madre, dimentica il fetore dei cadaveri al sole. Urla, scalpita, cerca l'aurora sottile della vita mai concessa. Donna d'Africa, sveglia chi i diritti ha perduto, chi ha visto volare come polvere ideali e umili miraggi. Combatti raccontando storie delle vedove, delle madri che hanno perso i cari cercando la gloria della sopravvivenza
Io mi vergogno. Grazie. Non volermene, padre, se scruto le alpe da solo, sognando nuovi giorni, nuove linfe. Il tronco è marcio, nessun limo, come me il tuo sorriso. Piango, padre, perché non sono quello giusto e desiderato, sono caduto, capitato. Il fumo della sigaretta sale, immagino la libertà nelle spiere trasparenti, della città color carbone, assonanze distorte, dell'affetto che non ti vuole. Padre, mi sfaccio poeta la notte insonne, compongo versi, rabberciando parole altrimenti gettate. Le recupero nella discarica abitudine omologata, prendo i miei occhi nucleati, verità ipotetiche nascoste. Leggo a chi in me non crede, stroncando dalla morale suadente, la sua voce inventa plessi verticali, sventrando culture secolari, perse nell'oblio della supponenza. Se le lasciassi morire, intrise dalle urla di dolore, padre, nel cielo della solitudine, padre, chi se ne accorgerebbe? Grazie. Allora, prima di leggerla, la mia è una specie di poemetto intitolato all'Licanto. Prima di leggere voglio ricordarvi che se volete andare sul sito www.poetinerati.it fra un paio di giorni ci sono i filmati di questa sera. Licantropo. La consapevolezza. La bocca sollevò dal fiore pasto quel peccatore, torbendo la capelli del capo che gli aveva di retro guasto. Poscia, più che il dolore, poté il digiuno. Disseto avidamente anima e corpo, sorseggio a rapide boccate attimi di tranquillità. Ubriaco le mie distese membra con silenzioso riposo ristoratore, accovacciato su un angusto giaciglio erboso. Resto rannicchiato per non disperdere il calore naturale che protegge il mio lurido corpo nudo dalle gelide correnti spifferanti che si infiltrano nelle fessurazioni di questa orrenda spelonca che mi accoglie, agitando rade, rumorose, foglie secche, sussurranti, rabbividenti, cantilene di morte. Affannato, rincorro un fetido pensiero, sogno cruenti lotte per la sopravvivenza, di crimini denti fino a farmi male, per scacciare il ferroso, disgustoso sapore che permane nella mia arida bocca. Mi desto. Mi ergo a fatica, barcollando, mi aggiro a tentoni in questo buio luogo a me sconosciuto, sfruttando flebili raggi di luce ai quali i miei occhi stentano ad accomodarsi. Urto qualcosa, inciampo rovinandoci sopra, distinto porto le mani al volto per proteggerlo. Fra di esse lo serro con cattiveria, come per strapparmi la pelle di dosso, la percepisco umida e appiccicosa. Con vigore, stacco i palmi da essa, in un filo di luce li osservo, inorridito. Sono lordi e grondanti di sangue, ma non il mio. Sotto di me, nella tetra penombra, un martoriato corpo intravede esanime, con strabuzzanti, spenti occhi e petto squarciato, giace accanto a un boccale, semipieno di purpureo, denso, liquido corporeo. E a un piatto recanti i miseri resti di un cuore umano, ferocemente dilaniato a morsi rabbiosi. Avanzi di un lugubre banchetto, il mio, e realizzo la mia natura e cosa sono. E come a teatro, musica classica. L'attesa. Con la mente agitata da un febbrile fervore, vago per i parchi scoscesi del mio stesso essere,
lungo le immense praterie del sapere galattico, attraversando il brodo limaccioso dell'umana esistenza, nutrendomi del caldo liquor delle mie ignare vittime. Mi risveglio senza sussulti nella mia vita terrena, mi ricompongo con gli abiti seri di tutti gli anonimi giorni di questa grande esistenza, conscio della mia scomoda posizione. Mi aggiro lungo sconosciute strade brulicanti di occhi curiosi e percepisco controllarmi. 10, 100, 1000 osservatori che mi stanno alla larga, che simulano un'oculanza malcelata da pavidi sguardi. Fino a quando durerà la tregua? Fino a quando la bramosia di sangue seccherà le mie labbra? Fino a quando, mio malgrado, dovrò placare la sete, alleviare la rossura della gola, brandire fra le mie fauci un giovane innocente pulsante cuore per carpirgli a morsi l'identità vitale. La caccia. Percepisco un fastidioso ardore, una sorta di folle agitazione che si nutre del mio corpo e mi rode dentro. Scruto l'aria che respiro con profondi sguardi indagatori. Non so cosa cerco, non so cosa voglio. Spalanco la finestra di colpo, la stanza viene invasa lentamente da una palpabile elettricità che si deposita sulla mia pelle. La luce del giorno mi abbaglia infastidendomi, ma il mio sguardo viene attirato all'orizzonte, là, lontana, sfocata, pallidissima, fa capolino la luna piena. Il sapore feroce e salato della saliva mi provoca una sete tremenda. Sono letteralmente assetato di sangue. Colgo livore di vitale in me. Ho paura. Ho paura che accada. Ho paura che accada di nuovo. Mi immergo rapido nel mare di folla che allaga le strade. Socchiudo gli occhi nella penombra serale. Metto fuoco i volti che mi circondano. La mia vista si acuisce con l'avvicinarsi delle tenebre, la mia bramosia si accresce con l'arrivo della notte. Cammino veloce, a lunghe falcate, la bocca muta, spalancata, il naso arricciato da segugio, a caccia di un martire casuale. I due corpi si uniscono, le due bocche si cercano, intensi profumi, anche odori, si mescolano nell'amplesso bestiale. Strozzati gemiti di piacere, sussurri ansimanti sincopati, rompono il silenzio nell'amplesso brutale. Giunto all'orgasmo appagatore, inarco il busto all'indietro, sollevo la testa verso l'alto, riflessa nello specchio sopra di me, vivo la mia trasfigurazione. La vittima giace inerme, irrigidita dal terrore. Mentre esalgo il suo ultimo flebile anelito, le serro con le zampe, la inchiodo al letto, affondo nella sua morbida carne aguzze fauci, violento a morsi quel corpo dilaniato, squarcio il petto con affilati artigli, strappo con furia dalle agonizzanti spoglie il cuore, lo elevo al cielo, ancora pulsante e caldo, vomito un ululato di compiacimento. Rantolante, lo osservo famelico, sputare ovunque le ultime gocce vitali e finalmente posso saziarmi. Siamo in fondo. Il rigetto. Guardo la spoglia parete di questa cupa stanza lorda del mio sangue. Guardo il mio corpo livido, flagellato da torture autoinflitte per annientarmi, senza successo. Non sopporto più chi sono. Non sopporto più cosa sono, non sopporto più vivere questa vita con questo peso nel cuore. Io, un licantropo, un essere fragile e abominevole, influenzato dalla maledizione del plenilunio, che ad ogni luna piena si trasforma per uccidere, si trasfigura per distruggere, si tramuta per nutrirsi del cuore vivo di esseri innocenti. La prossima volta non ci sarà, la prossima volta non ci sarò. Ho preparato tutto nei minimi particolari, ho predisposto tutto nei minimi particolari e non fallirò questa volta. Sono seduto al centro della camera, sono seduto su una robusta sedia di ferro, incatenato ed ammanettato ad essa, ho ingoiato le chiavi,
Davanti a me un fucile a palettoni d'argento, con un ingranaggio di file carrucole, se inclino la testa, lui spara. Il contraccolpo mi proietta all'indietro, ove ho posizionato grosse lame d'argento, perpendicolari ad una grata a sua volta collegata alla rete elettrica. Voglio fare le cose per bene, alla grande, voglio cancellarmi da questo mondo che non ho meritato, che non mi ha meritato. Sono 3 giorni che non dormo, fermo, immobile, nella stessa posizione, ad aspettare la morte. Tra una crisi e l'altra ho rifiutato e rigettato il mostro che dimora in me. Ho sentenziato la sua condanna, ma non ho avuto forza e coraggio per farla finita in un colpo solo. Ora è tardi per i ripensamenti e sto per cedere. La testa è sempre più pesante, le mie stanche pupille stanno chiudendosi, spero, per l'ultima volta. Grazie. Allora, noi abbiamo finito. Se c'è qualcun altro che vuole dire qualcosa, lo dico, parli adesso, taccia per sempre. Quindi, a questo punto, grazie a tutti e buonanotte. Senti. C'è la luna piena. Perfetto, è una delle cose ideali.